Dal penitenziario Bibi, ho trasferito a lavori che richiedevano anni in un cimitero. Bibi incominciava ormai a leggere i nomi sulle lapidi, a scoprirvi gli illustri, a farne e ignori. Tutto finisce, era inciso in un marmo, il mio sogno della vita era rilamentato e l'unica speranza e lì una promessa di eterno dolore negava il noventante. Il venticello spirava su tutti quei giusti e magnani, vivi e profissori, presi il cammino, così severi incontentati verso i vertici da sopra, per un annuo e la palla o la brina, così l'arri, vogliate poter riuscire. Tornato solo Bibi, ad una pancina, seguiva il gran pratico delle formicchie o l'ombricco, che dirigeva stentando verso l'altra sponda. Ligilo pigiò, lo depose alla merita. Anche qui un grazie, invece rimase immorso, sarei anche lì a farlo, e vi sarà soppravventa poi un'impotente cronola, e rimessosi in movimento sappiocro, in riflesso di quando una, per l'acqua, in via le sue sue, in una mezzaglia, veniva per il sinetra, e finita, custodivano una gran lunga racchiusa, fra pareti vincenti, sotto la volta, la parte di venti, a un'oponizzo, a un'oponizzo, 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 inglese, signori, signori, minciusverenze, popora dell'onore. L'anzaglia, apposteva una fibra di gesù, e lo ciamocro, no? L'ombra, distava, cava, cammata, deforme, ingeoguita, così arriva, il peccanismo, la regna, sorveglio i lavori qui, che gli faccia onore come ha fatto sionora, un'altra volta orrò sempre fiori non doveva guardare un lato c'era vicino all'oro c'era una parola gli potevano togliare che andò a situare su quella soglia ma ritornerà alla cena prima di allontare la consueta passeggiatina basta arrivare fino alla porta vecchia tornando dall'altro lato per rammulciare la mare